Ora è un cane che si mangia? O legna santa, se sta mangiando legna santa Guarda, da qui Questo è un legna santa O cacchisse Guarda qui, se ne vanno se mangi... E questo? Unico cane al mondo Questo si mangia legna santa Cacchisse, non si sa se stava D'imbo un'arancia, portuale Lo mangio tutte le cose Secondo me è una rarità E' brava su come? Guarda come si mangia Guarda come ci piace Ma anche se stesse mangiando una bella fettigare I cani ci piace? La carne Invece questo ci piace una frutta vegetariana Guarda qua Questo Si mangia tutta la frutta Si mangia... Si mangia... Si mangia... Si mangia... Si mangia... Limoni... Pomodori... Lodi... O cacchisse... E' la stessa cosa Che c'è più che si mangia? Il kiwi... Si mangia? Non lo so se si mangia il kiwi Io ancora non ci ho provato Ma pensate si, visto che è vegetariano Questo si mangia di tutto Vero? Da chi? Ne vuoi un altro po'? Aspettati... Un altro po' di Lodi? Si Si... Guarda me lo prendi a volo Proviamo... Da chi? Guarda come se non mangia, visto? Proprio affamato Sto buttando Le fette... Pezzi di Lodi Guarda questo è... Da qua... Qui? Si... Visto? Ok...